Il cielo pesca dalla sua faretra, un dardo scintillante come il lampo, lo scaglia dritto contro quella pietra, gettata là così come un inciampo. Ma più che i raggi fulgidi del sole, a offendere lo sguardo disarmato è la malvagità delle parole, caduto, deportato, assassinato. Il cuore triste geme dentro il petto, me lo ricorderò, te lo prometto.